La mia isola. Da questo mare mio nonno salpò verso terre lontane e questo vento asciugò le lacrime di mia nonna. Questo campo di gigli risuonò delle urla festanti di mia madre bambina e sotto questa terra discese mio padre traversando la miniera. La mia isola e il suo mare conservano gli echi dei sospiri d'amore che m'hanno messo al mondo. Le sue tane e i suoi anfratti conservano paure, passioni e sentimenti degli uomini e le donne che m'hanno preceduto. Potrei mai non amarli? Potrei non rispettarli? In essi è diffuso col tempo il loro cuore e adesso lo respiro, sol guardandomi in giro.